Dalla raccolta davanti al tempo, alla carezza genita, rive odorose d'alghe, sabbia costrutta la forma di castello dalla fantasia fanciulla, regna di sole e di sapore di pesce, vento compagno di lunghe solitudini, soffio della mia vita, quando era suo dominio il mare, quando sognavo nella tua ebbrezza, regni, acque, d'assiduo motori sospinti a riva, sui miei piedi docili alla carezza genita, acque insensate, indomite, voraci, bracili giganti deformati dalla fantasia del tempo, necessità di sonno al ritorno. Grazie a tutti!